Cosa sapete di Lodovica Comello, l'attrice che interpreta Francesca nella serie Disney Violetta? È nata a San Daniele del Friuli e ha imparato lo spagnolo per recitare nella serie a Buenos Aires. Ma lei cosa racconta di sé? La musica è la tua passione? Sì, la musica è la mia passione. Descriviti con tre aggettili. Allegra, amichevole e ossessionata dalla polizia e dall'ordine. Francesca e Lodovica si somigliano? Entrambe siamo due persone molto tranquille. Amiamo la musica, amiamo cantare. Credo che siamo tutte e due delle buone amiche. Sappiamo ascoltare la gente e dare buoni consigli. Cosa hanno di diverso? Quello che abbiamo di diverso è il mio personaggio e io credo che sia il look. Francesca usa molto i vestitini, è molto suiti e io preferisco stare comoda, indossare pantaloni, scarpe da ginnato. Che scarpe abbini a una minigonna? La scarpa perfetta da abbinare a una minigonna per me è una ballerina perché ti rende elegante ma contemporaneamente è più versatile di un tacco alto. Il tuo personaggio preferito? Il mio personaggio preferito in violetta credo che sia Gregorio perché lo trovo molto divertente. Qual è il tuo colore preferito? Il mio colore preferito è l'azzurro in tutte le sue sfumature. Quali sono i tuoi hobby? Il mio hobby preferito è ascoltare musica o andare in giro con le amiche, fare shopping. Un bacio molto grande a tutti voi fan di violetta.